Ve la tengo tipo qua E vi lascio la votazione Fintanto che non finisce la partita E' un po' in mezzo forse ma Che mappa de merda Questa vuole essere cesata Davvero ci sono arrivato Tra l'altro questi mi sono già trovati Contro perché mi ricordo Nox Nox, Scar Mi ricordo il Nick Cazzo di nessuna raga Porco due Ma tutti qua Perché quella urlato scusate Ok qua ci arriviamo easy Non so dove è andata E' la madonna Mi sta parlando del nulla Sto anche cercata Ok Dovrei andare a calciare il pop Dovrei poppare il gen sopra Adesso ci vado Perché è quello che è Tecnicamente più avanti Mi sa perché era bloccato da impasse Potrebbe poi essercene qualcun altro Pagliaccio Ok basta Vai a calciare il pop E il rap lo calci? Perché non lo calci Dove è finita la Jun secondo voi? Scompetete che vuole farmi una CJ? Quanto era Quanto era scriptata sta cosa raga What the fuck? Eh wait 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 Sta citando Raga citta fortissimo L'avete vista vero? L'avete vista vero? No questa Questa andava più veloce di me raga Mi spiace ma questa Correva letteralmente più veloce di me Questa non transigo Mi spiace Non dirò che è brava Questa letteralmente correva più veloce di me Non so dove cazzo è finita questa raga Ma eccola qui Neanche dice che avesse preso la mia bottiglia Orco due Tanto che lo stiamo perdendo Tra l'altro il primo chase abbiamo fatto su Su di lei eh Ricordiamo Il primissimo chase Che mi ha fatto perdere un sacco di tempo Allora è rallentata E io sono velocizzato No raga Non può essere arrivato fino a qua Non è che è scarso però Oh mi sembra che fanno il save Non lo fanno il save Nice Anche due giorni fa Troppo mi troppo che sembrava un mandarino Sembrava un mandarino in realtà Ha ha Capita perché mandriano Mandarino Ma rallentiamo Poi la lightiamo Così abbiamo sia lo speed Che il rallentamento su di lei Missiamo il rallentamento Colpiamo il rallentamento Tiriamo giù Finisco in un altro gen Che è rottura di cazzo Killer mi rappresenta Sarà perché non ti ha flashato Vabbè Ancora c'entra poco Ok c'era qualcuno anche qua Abbiamo fatto tre hook Farco 2 Sti due game Raga Che ho fatto Dopo quest'ultimo Fai una con No l'ho già giocato oggi Ghostface Me ne farò una col blight Probabilmente poi Ma vedi San che quando sono Facendo i mind No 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 Va che roba Raga rallentata Eh Ma che schifo Che schifo Raga Sì ha probabilmente Tutto il pacchetto Ha probabilmente Tutto il pacchetto Raga Mi pare bravura Ha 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 È solo schifo In modalità De flash Appena Entrato in partito Subito Mi ha lanciato Sarà un bug Un cheat No È skill gap Quella eh Chiaramente È skill gap Ha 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 È chiaramente Più schillato No, raga, cioè, ma che schifo Cioè, da rallentata andava più veloce di me Guarda! Non ce n'è che agilità questa Ma c'è la comparsa, l'ho usata prima Cioè, ma che cazzo vuoi prendere per il culo, zia? Chifosa bastarda, vieni qua Mamma mia Ciao Eric, ha solo dormito meglio E non eri neanche... No, no, lascia stare, lascia stare Veramente obrobrioso Ma almeno, non so, devi cercare di nasconderlo Cerca di nasconderlo bene, cazzo Non farlo così ovvio E Ada in tutto questo, mai vista Invece Tornando al secondo cosa diamine succede C'è un cheater contro, Ragnar Semplicemente Come fa a prendere la speed? Con un tasto si velocizza Semplicemente Con un tasto può aumentare e diminuire la sua velocità Guarda! È già lì! Cazzo! Speedy Gonzalo Io c'avevo la pozione attiva, eh Dello speed, by the way Pure mi sto alla fine Vediamo se c'è pure balance landing adesso Eh, beh, sì Certo che c'è balance landing Allora, non può farlo due volte sta cosa Se lo faccio Raga! Fai schifo proprio E l'ho presa comunque! Era il culo, puttana! Deficiente Mamma mia che schifo Mamma mia raga Eh, certo Ma non questo Quanto cazzo Non l'ha salvata sta puttana Mamma mia Ah Nice cheat, cogliona Questa se la merita Il sissi E l'attacco base Coglione di merda Mamma mia Sei salto contro i cheateri Assolutamente No! What the fuck È riuscito a questa Mufugna Ciao Manfro, buonasera Guarda Perdo la partita Non me ne frego la sega Ho ucciso il cheater Worth Ho messo a trovare la prima boccetta Se no la uccideva Tornate all'altra No, sono ucciso qua Peccato Quindi Si gode non poco Belli che ti beggano Aspetta che adesso gli scrivo il bel messaggino Bestie bag Guido a C30 Sotto sotto Snake ha le hack Perché riesce a colpirlo Classico da epic game Comunque Speed hack And maybe Walls Wall hack 2 She Just Run Faster Than a clown With Speed bottle Active Cazzo di coglione Ma vabbè L'insulto dice Idiote d'ambe Non è un problema Finché non fai insulti Guarda Secondo me aveva qualcosa Per attivarsi speranza Quando voleva Giuro Comunque ho vinto Elder Ring direi Mamma mia che cringe Ciao Odin Buonanotte caro Comunque abbiamo ammazzato il cheater Worth Pregancazzo Tra l'altro Tra l'altro Abbiamo perso Perché vi ho fatto Sì sì sul gancio Tra l'altro Sì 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 Grazie a tutti.